Il sensibile calo delle assunzioni a tempo indeterminato registrato dalla nostra regione tra gennaio ed agosto dell'anno in corso, meno 37,4% rispetto all'analogo periodo dell'anno 2015, testimonia il fallimento del Jobs Act e quanto sia fallace ritenere che una legge di riforma del mercato del lavoro possa da solo determinare rilevanti incrementi dei livelli occupazionali. E' il commento del presidente del gruppo PDL Forza Italia Michele Napoli ai dati diffusi dall'osservatorio sul precariato dell'Inps. Per Napoli i numeri snocciolati dall'osservatorio sul precariato dell'Inps dimostrano che le assunzioni determinate esclusivamente dalla possibilità di usufruire degli incentivi fiscali previsti dal Jobs Act sono destinate a sciogliersi come neve al sole, nel senso che se si riducono gli incentivi si riducono anche le assunzioni. Tra le misure per rilanciare l'occupazione spiega Napoli, il miglioramento delle condizioni di contesto per fare impresa sul territorio, infrastrutture funzionali, semplificazione amministrativa, riduzione dei tempi delle procedure amministrative e giudiziare, abbattimento dei tempi di pagamento delle prestazioni.